Bentrovati in questo nuovo appuntamento di Die Pro Die. Abbiamo già parlato del 25 febbraio. Che succede il 25 febbraio? Il 25 febbraio ci saranno le elezioni presidenziali in Senegal. In tutto il mondo, così come in Sardegna, le comunità senegalesi si riuniscono per far sì che venga rieletto il presidente uscente. Ci siamo informati e abbiamo parlato con il ministro di Stato, Kader Sow, venuto in Italia per parlare con i suoi connazionali. Bonsoir, benvenuto signor Ministro, ben trouvé en Sardegna. Je vous remercie quand même pour l'accueil. Soprattutto il Ministro ha ringraziato tutto il popolo della Sardegna, tutti i senegalesi che sono presenti qua. E la sua visita è venuta qua perché oggi è l'apertura della campagna elettorale delle elezioni presidenziali del Senegal del 25 febbraio, quindi per lui è un grande onore di venire qua, trovare la comunità senegalese e iniziare la campagna elettorale per le elezioni e soprattutto dare una mano a tutto il popolo che sia dietro il presidente per le elezioni trasparenti e in pace e trasparenti. Quali sono i progetti futuri del vostro presidente? Oui, les projets du président vont peut-être chevaucher sur ces deux mandats. Il termine le mandat le 1er septembre, le 1er avril 2007, mais à partir donc, du 2 avril 2007, il va commencer un quinquennat 5 années. Il va vouloir achever l'ensemble des projets qu'il a déjà commencé durant son 1er septembre. Mais je crois que le président a un projet beaucoup plus important pour le Sénégal, c'est faire en sorte de hisser le Sénégal au rang des pays émergents d'Afrique. C'est globalement l'objectif que le président Wade s'est fixé. Mais au-delà de cet objectif, le président est un grand panafricaniste. Il souhaiterait quand même, durant son mandat, que le rêve de l'Afrique, des États-Unis d'Afrique, soit réalisé et actuellement de grands pas sont en train d'être faits par le président Wade en compagnie de ses homologues africains pour créer au moins dans ce mandat, créer les premiers postes de ministres qui représenteront l'Afrique dans les instances internationales. Voilà donc pour l'essentiel les projets de développement économique et les projets politiques du président Wade. Si è parlato di un ritorno dei senegalesi in Senegal anche per dare più spazio al turismo, per dare più spazio all'agricoltura, eccetera. Pensa che questo possa essere possibile quanto prima? Oui, je crois que le retour des Sénégalais vers la terre est une possibilité qui a déjà commencé. Nous avons créé dans beaucoup de régions du Sénégal des pôles de développement. Il Ministro ha detto che per il programma REVA il Senegal ha già iniziato quel programma, il ritorno dei immigrati verso la terra. Già c'è un ministro che si occupa di tutto questo e hanno pianificato tanti progetti che hanno già iniziato e che sono riconosciuti anche nel luogo internazionale, soprattutto per la Banca Mondiale. E poi ci sono anche senegalesi che sono già sul terreno lavorando per iniziare quel progetto sull'agricoltura. Dopodiché lui ha detto che deve ringraziare tutto il popolo italiano, soprattutto il sottosegretario dell'ambiente che è venuto personalmente da lui fare le auguri di benvenuto. Dal suo nome personale e del nome del Presidente della Repubblica che saluto proprio il sottosegretario dell'ambiente, il sindaco di Sassari e tutta la delegazione della provincia che lavora su questo. E poi dal settore del turismo ha detto che il Senegal è un paese di turismo, già ci sono tanti paesi che stanno collaborando come l'Espagna, come l'Italia, come altri paesi che stanno collaborando per poter sfruttare e trasmettere il turismo a un livello proprio internazionale, perché il Senegal è un posto già conosciuto dal turismo e che ci stanno rivolgendo molto lavoro sul terreno per poter esprimere tutto questo in fatti reali. E intanto su di che
lui ha detto che con un gran piacere è venuto qua e con un gran piacere trasmetterà al presidente gli obiettivi dei senegalesi che sono qua, perché i senegalesi li sanno dal tutto il mondo che sono gente lavoratori, sono gente che lavorano sempre per guadagnare la loro vita, dovunque siano. Non è solo che in Italia che ci sono i senegalesi, dappertutto nel mondo ci sono senegalesi e sono gente che lavorano, sono gente che credono alla loro terra e sono gente che credono al loro popolo. Quindi per concludere tutto, il ministro è molto soddisfatto di essere qui con noi, di presentare ufficialmente questo meeting e di aprire questo meeting e poi di ringraziare ancora una volta tutto il popolo italiano, particolarmente quello della Sardegna. Merci beaucoup, signor Ministro, grazie. C'est moi qui vous remercie beaucoup. Bonsoir, buon travail, buon travail. Come vive questo momento di elezioni il vostro paese? Sicuramente le viviamo come tutti i paesi del mondo, però c'è una cosa molto importante. Il primo presidente del Senegal, noi siamo un paese dove siamo 95% di musulmani e 5% di cristiani. Prima di tutto, dopo l'indipendenza, il primo presidente del Senegal era un cristiano che c'era del potere da 60 fino a 80, quindi 20 anni, era cristiano. E poi da 80 fino a 2000 c'era un altro senegalese che si chiama Abdou Diouf e che lui è uscito dopo quelle elezioni che abbiamo fatto nel 2000. E quindi possiamo dire che siamo un paese di pace, un paese civile, perché è successo nelle elezioni di 2000 una cosa che non è mai successo in Africa. Una elezione che è passata senza armi, senza violenza, senza nessuna contraddizione da parte dell'opposizione. Noi ringraziamo naturalmente tutto il paese del Senegal, ringraziamo il ministro che è stato nostro ospite e tutti coloro che hanno partecipato a questa puntata. La settimana scorsa, anzi la scorsa puntata, si è parlato dell'appuntamento, il grande appuntamento il 10 di febbraio, tutti i senegalesi al Gran Teatro di Roma, posticipato tra l'altro al 17 di febbraio, quindi 17 febbraio a Roma con la grande partecipazione dell'attuale presidente. L'appuntamento è rinnovato alla prossima puntata, naturalmente sempre Die Pro Die con voi. Arrivederci a tutti. Die Pro Die.